libero. Va ora in onda Alta Tiratura con Alessandro Gnocchi. Ciao, benvenuti ad Alta Tiratura, io sono Alessandro Gnocchi, questa è Radio Libertà. Oggi parleremo di due cose, una seria e una frivola, ma non lo so, forse quella frivola è più seria. Adesso vediamo. Allora, dunque, quella frivola sarebbe: quali libri vi porterete nel borsone quest'estate mentre vi recate nei luoghi di villeggiatura? Ovviamente non saprei i vostri, però posso dirvi quali porterò io. E naturalmente prendete con il beneficio di inventario quello che dirò, perché sto scegliendo i libri che a me sembrano interessanti, ma in realtà ne ho letti per ora solo un paio. Io però parto per le vacanze domani, quindi poi vi saprò dire se le cose che ho scelto sono buone oppure no. Io penso di sì. Allora, partiamo da una che è sicuramente la più curiosa e forse la più adatta a un pubblico che non apprezza particolarmente il politicamente corretto. Si tratta di uno dei rarissimi romanzi che sono contro il politicamente corretto. È un libro di Rainer Zitelmann, purtroppo lo vedete al contrario ogni volta, 2075 è il titolo, quando la bellezza divenne un crimine. L'editore è Liberi Libri di Macerata. È abbastanza corposo, sono circa 350 pagine e che vengono via a 18 euro. Dunque, io questo lo sto leggendo, ne ho letto un terzo e sicuramente arriverò alla fine. La storia da un lato è simpatica, diciamo così, perché siamo nel 2075 e vediamo realizzati i sogni dei grandi imprenditori dell'high tech, in particolare Elon Musk, che è riuscito a portare 1 milione e passa di persone su Marte dopo aver colonizzato molto velocemente la Luna insieme ad altri. Quindi diciamo quello che ci è stato prospettato dai guru della tecnologia all'incirca si è realizzato. C'è una organizzazione terroristica che si chiama MOVE, in realtà è un acronimo, questa organizzazione terroristica ha come obiettivo la cancellazione dell'ultima diseguaglianza rimasta. L'ultima diseguaglianza rimasta è la bellezza, che viene appunto, come dire, grazie ai geni nel momento in cui nasciamo e sulla quale possiamo lavorare con la chirurgia estetica per migliorarla, ma anche per peggiorarla, perché il MOVE propone appunto di rapire, mette in opera la sua propaganda prelevando persone belle e facendole diventare terribilmente brutte, cioè uguali a tutti gli altri. È un intreccio, come dire, una spy story sostanzialmente. Io la trovo divertente e riuscita, perché è credibile, nonostante diciamo il fatto del movimento terroristico contro la bellezza, è comunque credibile, cioè mette in scena un mondo che effettivamente è quello che ci viene prospettato in questi anni. Secondo la trama spy regge, e il libro ovviamente è un libro, non cercate qua l'alta letteratura, questo è intrattenimento intelligente. E quindi mi sembra che faccia il suo mestiere questo libro. Tra l'altro questo tema della bellezza è trattato da questa casa editrice già da molti anni. C'era un libro, mi ricordo, che ho letto 20 anni fa in Liberi Libri, che si intitolava Giustizia facciale ed era più o meno giocato sulla stessa falsariga, però quello è un libro che è stato scritto molti anni prima appunto dell'avvento del politicamente corretto, e la giustizia facciale serviva proprio a rendere uguali i volti di tutte le persone.
Purtroppo non ricordo l'autore, mi è venuto in mente in questo momento, ma sul catalogo dei libri Giustizia Facciale, il titolo lo trovate molto facilmente, molto rapidamente. E questo è uno. Il due è un romanzo che è un super classico, e questo per me sarà una rilettura, e per molti di voi anche. Il Master di Ballantrè di Robert Louis Stevenson, che qualcuno conoscerà come Il Signore di Ballantrè, che è il modo in cui è stato tradotto principalmente il titolo originale di Stevenson. Anche Master non è sbagliato, tutt'altro, però ecco, per noi italiani è forse più consueto Il Signore. In ogni caso questa è una traduzione di Adelphi, che si arricchisce oltre che della curatela di Masolino D'Amico, di uno scritto di Echenoz su il libro. Il Signore di Ballantrè è particolare perché è come dire, è il simbolo del male assoluto. Mette in scena uno scontro tra fratelli in cui uno dei due è l'incarnazione del male assoluto. Il libro tra un duello e l'altro è assolutamente meraviglioso, non solo di grandissimo intrattenimento, ma anche di grandissima profondità. È un classicone, magari ce l'avete in casa, ma buttateci ancora un occhio che ne vale la pena. Poi passerei a una proposta più mirata su, diciamo, i lettori di destra, diciamo così. Qui c'è il libro postumo di Giuseppe Parlato, grande storico, autorevolissimo, D'Annunzio, un mito per la destra, punto di domanda. Questo è un libro postumo, quasi concluso, nel senso che l'autore è morto quando ormai eravamo ai giri di bozza finali, e non è una biografia di D'Annunzio, è come dire una biografia degli studi su D'Annunzio, dal dopoguerra a oggi, che fanno vedere il rapporto ambiguo che c'è sempre stato in realtà tra la destra, e qui parliamo di una destra post-fascista, tra la destra e D'Annunzio, che non è, come si potrebbe magari pensare, un rapporto di amore senza controversie, no, è un rapporto piuttosto tormentato. Per alcuni l'aspetto libertario di D'Annunzio era insopportabile, per altri invece era il cuore del suo insegnamento, e di conseguenza ci sono stati intellettuali che si sono di destra, che hanno dato dei giudizi completamente opposti. Quindi che D'Annunzio sia un mito per la destra, Parlato appunto me lo mette in discussione, e in maniera credo sicuramente molto documentata e anche molto intelligente. Questo naturalmente poi alla fine permette di collocare bene D'Annunzio, che non si può certo ridurre come dire, a quell'anticipatore del fascismo, che è, diciamo, la formula con la quale ci è stato rivenduto a scuola e anche all'università. Una formula che però non regge tanto alla lettura dei testi e soprattutto alla carta del carnale. Poi veniamo adesso accelero un pochino, perché queste sono proposte un po', come dire, un po' di nicchia. Ecco, se avete tanto tempo, questo va benissimo, perché sono quelle 792 pagine, euro 25 dell'editore Low, che effettivamente intrattengono per tutta l'estate. Questa è una bellissima storia, per aneddoti, però non sciocchezze, sono aneddoti significativi, della storia della black music, e fatto da uno studioso italiano che si chiama Nicola Gaeta, che conoscerete come conduttore radiofonico, come autore di musica jazz e di altre pubblicazioni sul jazz. Si parla infatti prevalentemente di questo. È una storia incredibile, ci sono
degli aneddoti meravigliosi, spesso raccolti di prima mano, e io sono curiosissimo di leggerlo. Poi c'è anche una parte in realtà sul soul, su Aretha Franklin, Arthur Wind and Fire, e si arriva fino addirittura a Prince e all'hip hop, quindi c'è proprio tutta la storia della musica black. Il cuore è il jazz, ma sono belle anche le altre parti, e io ve lo consiglio. Questo l'ho appena sfogliato, conoscevo però bene quello che aveva scritto l'autore, per essere stato abbonato a musica jazz per una vita. Poi c'è questo che qui andiamo ancora più nell'esoterico, nel vero senso della parola, perché questo è il saggio Sciamanismo, religione senza tempo, di Mandir Singh, che suppongo sia un autore, no, è un autore indonesiano, che insegna in America. Ora, lo sciamanismo, voi sapete, lo sciamano è colui che nelle antiche tribù aveva un rapporto diretto col divino, e quindi poteva, ad esempio, guarire secondo i consigli della divinità, o consigliare, appunto, secondo i voleri della divinità. Era la figura più temuta e rispettata della tribù. Ma di sciamanismo si è tornato a parlare tantissimo in questi anni, perché diciamo il guru della tecnologia, e anche il guru che incontriamo, magari anonimo, che incontriamo in rete, ha qualcosa a che fare con lo sciamanismo, cioè è una figura che si colloca là dove gli studiosi parlano delle analogie che ci sono tra la rete e alcune usanze antichissime dell'umanità. Il nomadismo, girare per la rete equivale al nomadismo, l'interrogare un oracolo, l'intelligenza artificiale, è sciamanismo, e quindi diciamo la storia dello sciamanismo è ritornata a essere molto studiata sia dagli antropologi sia dai filosofi. Questo pare che sia che sia destinato a diventare un classico, non vedo l'ora di leggerlo, lo leggerò subito dopo il libro sulla giustizia facciale. Adesso passiamo a un altro argomento, non prima di aver ascoltato un brano che è White Rabbit dei Jefferson Airplane.
Eccoci tornati ad Alta Libertà scusate, ad Alta Tiratura su Radio Libertà, la seconda parte. Nella prima parte vi ho fatto vedere un po' di libri belli, secondo me, o comunque interessanti, da portarsi dietro nelle vacanze estive. Adesso voglio invece trattare un tema che abbiamo già trattato più volte, ma qui si è unita una voce diciamo, al dibattito che merita la massima attenzione, perché è la voce del Papa, di Leone XIV. Leone XIV qualche giorno fa ha invitato in Vaticano, cosa che i papi fanno normalmente tutti gli anni, scrittori di tutto il mondo. Per dire, c'era Fosse, il premio Nobel norvegese, cattolico peraltro, c'erano altri personaggi di questo calibro, insomma grandi scrittori. Il Papa ha fatto un discorso che secondo me, come dire, è stato un po' sottovalutato, no? Perché in questo discorso sembra che il Papa dica le cose più da Papa, cioè anche più, però più normali, no? Cioè la responsabilità dello scrittore, l'importanza della letteratura, dell'arte, tutto bello, tutto buono. Però ci sono dei passaggi che invece, se letti con attenzione, sono profondamente polemici, secondo me. Sono quei passaggi in cui dice che il Papa dice che lo scrittore sbaglia a ritenersi come dire, detentore della verità. Uno scrittore, un bravo scrittore, aggiunge un tassello al mosaico della verità che è posseduta soltanto da Dio. E questo mosaico, a cui tutti collaborano, tutti i grandi scrittori di tutte le epoche e di tutti i luoghi dell'umanità, alla fine permette appunto di farsi un'idea di ciò che è la storia, di ciò che è l'umano, di ciò che è il divino, di quale rapporto dobbiamo intrattenere con la natura, creato, e con il divino. E in sostanza ci sta dicendo il Papa che la figura dello scrittore profeta non va tanto bene, perché se voi guardate come è organizzato il mestiere letterario in Italia, noi ci siamo organizzati su presupposti contrari a quelli che sono esposti da Leone XIV. Il Papa, cioè lo scrittore normalmente è come il Papa, lo scrittore è detentore della verità assoluta e molto gentilmente ce la dispensa, specie in pistolotti televisivi che non finiscono mai o in articolesse pubblicate sui principali quotidiani. L'articolessa è lessico di redazione, per dire l'articolo tronfio, inutile e lunghissimo, in cui una firma del giornale esibisce la sua presunta cultura e il suo moralismo soprattutto. Ecco, sembra che gli scrittori italiani abbiano come ragione sociale quella di essere un editoriale ambulante, no? Vi spiego il mondo, ve lo spiego sul giornale, poi a mezzogiorno e mezza ve lo spiego in radio, poi vado in Rai a spiegarvelo ancora, poi nel pomeriggio sono alla 7, vi spiego un po' come va il mondo, la sera siamo tutti su Mediaset e anche lì vi spiego come va il mondo. Questo tipo di scrittore non va bene, cioè l'arte non è un sacerdozio, non veicola messaggi, non può veicolare messaggi assoluti. E qui il Papa fa uno scarto che secondo me è qualcosa di molto interessante e che andrebbe studiato proprio. C'è un filone già di studi di quello che sto per dirvi, cioè lui praticamente dice che la vera vicinanza dello scrittore a Dio, alla verità assoluta, risiede nella forma, cioè diciamo lo scrivere bene, lo scrivere in maniera coerente con le proprie idee, bene, può essere, si va dal minimalismo a James Joyce, cioè tutti gli stili possono essere scritti bene, ma l'attenzione per la forma è una ricerca della verità in se stessa.
e c'è un intero filone di studi che è dedicato a questo, da von Balthasar in avanti, e è questa anche la parte più profonda del messaggio papale. E quindi insomma diventa un po' deludente quando ci si approccia a certi libri italiani, diventa deludente il fatto che già a pagina 1, come dire, si mettano le mani avanti dicendo adesso vi racconto una storia, però questa storia non vale tanto per come è scritta, vale tanto per quello che ha da dirvi. Un libro così, Arkansas della Tagliaferri, che racconta la storia di un concepimento in utero in affitto, e che si apre non con l'inizio della storia, ma con una spiegazione del perché noi non dobbiamo permetterci di giudicare la scelta della Tagliaferri. E noi qui adesso non giudicheremo, però è una scelta piuttosto bizzarra. Così ha molti altri libri, cioè hanno un po' la tentazione di tirarci in testa la loro verità sulla base di non si sa bene quale autorità maturata nel corso del tempo. Non voglio fare nomi anche perché sarebbero i soliti e li avete già capiti, però lo scrittore profeta, insomma, è una caratteristica non solo italiana, ma è una caratteristica che alla fine umilia l'arte, e voglio dire che ha anche il suo contrario nella letteratura invece di consumo, cioè uno dice vabbè, allora lasciamo perdere la letteratura impegnata, tra virgolette, e andiamo nell'intrattenimento puro, che sarà sicuramente meglio. No, sono due facce della stessa medaglia. Da un lato c'è lo scrittore che gonfia il petto per mostrare i muscoli e farvi vedere quanto è intelligente, quanto ha capito più di voi come va il mondo, e poi c'è lo scrittore che invece sgonfia la letteratura e la porta a un livello così basso che appunto, come dire, vi sta dicendo che con paternalismo che tutto sommato queste storie senza capo né coda o poco interessanti o sentimentali sono quelle adatte a voi. Sarebbe un discorso lunghissimo da fare dal punto di vista critico, di cosa succede, cioè quando si rompe quest'idea che la letteratura, quando emerge l'idea che la letteratura debba solo raccontare e fornire una trama. I grandi scrittori modernisti non erano d'accordo, James Joyce, Pynchon, da noi Pasolini, Petrolio, un romanzo che non ha niente a che vedere con quello che è venuto dopo e quello che è venuto prima, tanto che se uno si svegliasse e si trovasse tra le mani Petrolio, oggi forse non lo capirebbe. E quindi, insomma, ci sono questi spunti polemici, secondo me, indirettamente polemici, nel discorso del Papa, che secondo me meritano attenzione perché, diciamo, ha detto delle cose che talvolta i critici letterari si dimenticano di dire. Con questo vi saluto, vi auguro buone vacanze e ci vediamo alla prossima. Avete ascoltato Alta Tiratura.